Salve, sono Andrea, benvenuti o bentornati nel corso di Candy Wrapper. In questo video inizierò a parlare di righe, partirò con le righe zigzag per completare poi l'argomento successivamente nelle altre lezioni con le righe lineari e articolate. Come si ottiene una riga zigzag l'abbiamo già visto brevemente nel video precedente dedicato alle tessere. Nel rettangolo piegato su se stesso più volte si formano due tasche. Queste vengono sfruttate per incastrare una tessera nell'altra. Una riga si costruisce in questo modo, inserendo una tessera dopo l'altra fino al suo completamento. Probabilmente la riga zigzag è quella più semplice ed immediata da ottenere, ma come si è detto non è l'unica. Ciò di cui si deve tener conto è anche la direzione di ingresso di una tessera nell'altra. La sequenza che state vedendo poi in un'altra lezione verrà messa a confronto con quella della riga lineare, in modo da rendere maggiormente evidenti le differenze tra le due. Quella che ho appena realizzato in realtà non è una riga vera e propria, diciamo che è una concatenazione di tessere che deve ancora decidere cosa diventare. Se ad esempio unisco le due estremità in questo modo, diventerebbe un anello. Cosa manca a questa sequenza di tessere per diventare una riga a tutti gli effetti? Osservate le due estremità. La prima parte è visibilmente incompleta. Dovrebbe vedersi solo metà tessera, invece la si vede tutta intera. Per questo appare rettangolare e non quadrata. Poi c'è un problema di spessore. Dove manca una sovrapposizione di due tessere, lo spessore risulta metà di quello che dovrebbe essere. Nell'ultima tessera inserita, invece, abbiamo sì la forma quadrata della trama, però c'è anche qui un problema di spessore. Per sistemare tutte queste cose servono le mezze tessere. Ottenere una mezza tessera è molto semplice, non è altro che una normale tessera divisa esattamente a metà. Le sue dimensioni sono riportate su tutte le basi. La cosa più semplice e pratica da fare è dunque prendere una tessera normale e dividerla in due. Però non conviene usarne una già piegata, è meglio piuttosto partire direttamente dal rettangolo di plastica. Iniziamo a fare le pieghe. Si parte dal lato lungo, come già visto, per ottenere le tessere normali. Quindi pieghiamo prima a metà e poi la metà della metà. Fatte le pieghe necessarie si ottiene una striscia che va piegata anche questa nel punto di mezzo, ma con il solo scopo di lasciare un segno sulla plastica che faccia da guida per il taglio con le forbici. Da un rettangolo per una tessera normale si ottengono ovviamente due mezze tessere. Le mezze tessere ottenute è meglio lasciarle così come sono, cioè non piegate, poi verranno, per così dire, modellate direttamente sul pezzo. Per rendere più semplice l'inserimento delle mezze tessere, io metto dei pezzetti di scotch alle due estremità. Questa, naturalmente, è un'operazione facoltativa. Chi la ritiene non necessaria può evitarla. Lo scotch applicato non deve essere eccessivamente lungo. Per intenderci, non si deve assolutamente vedere sulla parte visibile della mezza tessera. Il suo scopo è tenere uniti i due lembi, evitando che si aprano durante l'inserimento. Una volta attaccato, gli angoli vanno rastremati con le forbici, facendo dei piccoli tagli che eliminano anche lo scotch in eccesso. Vediamo innanzitutto qual è il modo corretto di procedere. Inizio partendo dal versante superiore della riga. Inserisco un'estremità della mezza tessera in mezzo, nel punto in cui manca spessore. Spingo fino a far uscire l'estremità dall'altra parte, ma non oltre la dimensione della tessera. Quindi inizio ad avvolgere la mezza tessera attorno al pezzo per tornare al punto di partenza e completare l'operazione, inserendo il secondo lembo nello stesso punto in cui è stato inserito il primo. In alcuni casi, soprattutto con piccole tessere, può essere necessaria un po' di pazienza e magari l'ausilio delle pinzette per spingere il lembo nella tasca. Ed ecco il risultato finale. Si devono formare due tunnel su questo lato della tessera. Vediamo adesso la soluzione da evitare, ovvero partire inserendo il primo lembo della mezza tessera nel versante interno della prima tessera della riga. La procedura non cambia. Come prima, la mezza tessera viene avvolta attorno al pezzo per poi chiudere nel punto di inizio. Mettiamo ora a confronto le due soluzioni. Come vedete, la soluzione corretta è la prima,
quella che alterna sulla tessera un solo tunnel a 2 tunnel, mentre la seconda soluzione affianca sulla tessera un singolo tunnel a un altro singolo tunnel. Sulla questione dei tunnel poi ci torneremo. Ora applico la mezza tessera all'ultima tessera della riga. L'applicazione in questo caso è molto più semplice. Come prima partiamo con la soluzione corretta o quantomeno consigliata. Fate attenzione al lato della mezza tessera. Da una parte si apre in questo modo e dall'altra no. La parte che non si apre conviene metterla verso l'esterno. Inserisco entrambe le estremità rispettivamente nelle 2 tasche della tessera finale. Le allineo portandole allo stesso livello. Quindi le piego entrambe all'interno in questo modo. E adesso vediamo la soluzione sconsigliata. Rispetto a prima parto dal versante inferiore dell'ultima tessera della riga. La procedura per l'inserimento rimane la stessa. Come già fatto precedentemente, mettiamo a confronto le 2 soluzioni. La prima corretta oppone al singolo tunnel un doppio tunnel, la seconda invece affianca a un doppio tunnel un secondo doppio tunnel e come vedete il pezzo tende a rimanere aperto. In questo caso appare particolarmente evidente come la prima soluzione sia migliore della seconda perché di fatto restituisce una riga più compatta. I problemi incontrati e risolti con le mezze tessere hanno principalmente lo scopo di dare alla riga uniformità nella trama, che deve essere sempre fatta da una serie di quadrati. Non dovranno mai esserci parti rettangolari indice di incastri incompleti tra le tessere. In un modo o nell'altro questo aspetto va sempre affrontato e superato. Inoltre è anche importante che lo spessore sia costante ovunque e sia quindi dato dalla sovrapposizione o dall'incastro di 2 tessere. In questo caso si tratta principalmente di una questione di resistenza. Spessori ridotti possono creare dei punti di fragilità che è meglio evitare, soprattutto se l'oggetto che si sta realizzando è interessato da pesi consistenti o sollecitazioni importanti. Per quanto riguarda i tunnel, doppi o singoli che siano, è importante ricrearli sempre con le mezze tessere perché diventano indispensabili quando si cuciono assieme righe, anelli e pezzi vari. Se osservate con attenzione una successione di tessere, noterete che c'è una costante alternanza tra doppio e singolo tunnel, quindi è sempre bene cercare di riproporla quando possibile. Attenzione però, io ho cercato di rispettare l'alternanza sul versante superiore della riga, ma se ora la giro per vederne il versante inferiore, noterete che questa alternanza salta, sia nella prima che nell'ultima tessera della riga. A questo punto entrano in gioco le cuciture tra righe, che possono essere sfruttate per nascondere le irregolarità appena evidenziate. Concludendo, quando si usano le mezze tessere, in sostanza non è possibile rispettare la corretta alternanza in ogni punto della riga. La regola generale è nasconderle con le cuciture quando possibile e scegliere la soluzione migliore in termini estetici e di resistenza caso per caso. Con le mezze tessere non abbiamo ancora finito. Come si è detto, i tunnel vengono usati per fare le cuciture, quindi è bene che le mezze tessere siano ben salde e non fuoriescano facilmente quando si fissano i punti o ci sono forti sollecitazioni. Per renderle più sicure io di solito preferisco chiuderle con una piccola cucitura fatta con filo sottile di nylon, ma per il tutorial invece di usare il nylon da 0,16 mm userò del filo colorato, altrimenti non si vedrà nulla. Per serrare la mezza tessera sulla prima tessera della riga è sufficiente una cucitura su un solo lato. Tagliate un pezzo di filo lungo quanto basta e infilatelo nella cruna del lago da lana. Per fare il serraggio fatelo passare nei 2 tunnel con un doppio giro. Fatti i 2 passaggi, il filo deve essere ben teso e annodato con le 2 estremità. Qui ho fatto solo 2 nodi, ma se usate il nylon ve ne consiglio almeno 3. Infilate le 2 estremità del filo nella cruna del lago e rientrate in uno dei 2 tunnel. Uscite dall'altra parte e tirate lentamente, in modo da portare il nodo dentro il tunnel, per non lasciarlo visibile all'esterno. Finita l'operazione, tagliate il filo con le forbici.
Qui il filo giallo forse si vede un po', ma il nylon non si vedrà affatto. Per serrare invece la mezza tessera sull'ultima tessera della riga è possibile limitarsi ad una sola cucitura, come abbiamo già visto, oppure chiudere due lati contemporaneamente. Vediamo come fare il secondo caso. Si parte infilando l'ago in uno dei due tunnel della mezza tessera. Su questi si fa un doppio giro con il filo. Lo si tende per bene e poi si passa ai due tunnel dell'ultima tessera. Anche qui viene fatto un doppio giro con il filo. Finiti i passaggi nei tunnel, le due estremità del filo si trovano nello stesso punto e si possono annodare. Come prima, il nodo va nascosto e trascinato all'interno di un tunnel usando l'ago. Questi serraggi delle mezze tessere sulle righe si possono fare come abbiamo appena visto, oppure si possono fare in un secondo momento quando le righe verranno cucite tra loro. Questo però lo vedremo più avanti. La scelta tra le due soluzioni dipende sempre dal progetto e da aspetti che andranno valutati caso per caso. Si possono ottenere le mezze tessere solo partendo da tessere intere e dividendole a metà come abbiamo fatto prima? Ovviamente no. Molto dipende dalle scelte progettuali fatte e dal materiale a disposizione. Le mezze tessere possono essere ritagliate direttamente dai fogli di plastica. Questo aspetto può diventare importante soprattutto se si vuole mantenere coerente un determinato motivo grafico o colore. Il problema del controllo della grafica non riguarda tanto la mezza tessera applicata all'ultima tessera della riga, perché questa è completamente nascosta, mentre è importante per la mezza tessera applicata alla prima tessera della riga, che rimane invece visibile all'esterno. Per avere un aiuto in questo senso potete sempre ricorrere alla base. Vediamo innanzitutto a cosa corrisponde la parte visibile della mezza tessera. Se la sovrapponiamo a metà base, vediamo che la parte visibile coincide esattamente con la finestra. Quindi se vi serve selezionare un'area precisa del foglio di plastica, prendete la base con le dimensioni della tessera che avete tra le mani e dividetela a metà. In questo modo avrete la base per ottenere le mezze tessere. Oppure, se non volete tagliarla e tenere la base integra, vi basterà piegarla in due e otterrete lo stesso risultato. Vediamo in che modo le righe verranno rappresentate da un punto di vista grafico nei cartamodelli dei progetti. Quella che vedete in alto, di colore arancione, è semplicemente una sequenza di tessere disposte a zigzag, ma non viene considerata una riga. Potete infatti notare che è incompleta nella parte sinistra dove manca la mezza tessera. La rappresentazione grafica adottata per le righe sarà quella del secondo disegno di colore blu, comprensiva delle mezze tessere che la completano. Oltre ai disegni, nei cartamodelli saranno anche riportati i computi di tutti gli elementi necessari per realizzare i pezzi. Quindi per una riga sarà indicato il numero totale di tessere normali, 12 in questo esempio, e delle mezze tessere. Potrebbe capitare un computo complessivo di più righe, nel quale sarà riportato comunque sempre il numero di tessere e mezze tessere. Difficilmente inserirò il numero progressivo di tessere nel disegno come fatto in A. Potrà capitare tuttavia di mettere dei numeri esterni in corrispondenza delle punte, chiamiamole così, della riga zigzag, come fatto nel disegno B. Questi possono essere d'aiuto per un calcolo veloce. Se qui le punte sono 6, il numero totale di tessere si ottiene semplicemente moltiplicando per 2 questo numero. Infatti 6 per 2 fa 12, che è il numero richiesto di tessere normali.
Nelle prossime lezioni, quando ce ne sarà necessità, vi parlerò ancora delle convenzioni grafiche che userò nei disegni. In questo modo potrete leggere e capire con maggiore facilità i cartamodelli. Sulle righe zigzag credo di aver detto le cose più importanti. Il prossimo argomento, come anticipato, saranno le righe lineari. Io vi saluto e vi invito, se non l'avete già fatto, ad iscrivervi al canale e ad attivare le notifiche in modo da essere informati sui più recenti contenuti che caricherò sul canale.